Io faccio il labiale e tu me lo dici Gira in tondo No So che in fondo, so che in fondo, ok I colori sono perfetti, vediamo Sì, ma per cosa li usiamo? Ma sì, ma ci pensiamo dopo Un'onda, un'onda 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 Cos'è? Un'onda Ti piace? Finalmente Virgi, visto che abbiamo un look così street Facciamo anche delle pose street Tipo? Metti un po' di musica leggera Perché ho voglia di niente Anzi, leggerissima Metti un po' di musica leggera Perché ho voglia di niente Anzi, leggerissima Parole senza mistero Allegra e ma non troppo Metti un po' di musica leggera Nel silenzio assordante Per non cadere dentro al buco nero Che è stato un passo da noi Da noi Più o meno Il testo è molto semplice, Giulie Cubano Argentino No, Giulie Non hai studiato il testo? No Scusa, Giulie Ma per questa volta Ti devo obbligare a mettere dei tacchi Va bene, dai Va bene Vediamo Ma che bello No, il mio non funziona Ah, il tuo non funziona Uffa Uh, questo è molto bello Sì, ma ti vedo che non sei sulle punte Scusami Brava Il tempo è scaduto Però l'outfit è completo Una richiesta Dimmi Posso scendere? Va bene Grazie Sofì Sono romantica Giulia, il tempo scorre Dai Va bene, va bene Lumio, save me I've been feeling so alone I keep waiting for you But you never come Is this in my head? I don't know what to think He nailed to the ground Then pulled out a ring instead Marry me, Giulietta You never have to be alone I love you And that's all I really know I talk to your dad Go pick out a white dress Yes, it's a love story Baby, just say Close Andiamo? Oh Pam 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 E poi magari te lo posso Pam Uh Potrei essere una nobile donna No, dai Ok Ok, improvviso Possiamo andare giù Sempre più giù Sempre più giù Vabbè, poi facciamo una capriola E Fate, già mi hai obbligato a mettere i tacchi La capriola proprio No, no, no Uh Questo? Questo direi nove Nove, va bene Allora butto giù questo Pam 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 Spallucce Ho un passo per il finale Sei pronta? Vai Prontissima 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 Grazie.